CAPITOLO 15. 1 Naradia. Aleatory force recorderano c'è nel sesto capitolo e stata fatta. Menzione del festival Ram Navami e Shirdi. Come è nato il festival. E come ni primi anni si fosse grande difficoltà nell'ottenere un buon Haridas per faire il kirtan in quelle occasioni e come Baba abbia permanentemente affidato questa funzione. Kirtan. A das Ganu e come da allora lo abbia svolto con successo. Ora, in questo capitolo descriviamo il modo in cui das Ganu ha eseguito il Kirtan. Nana Sahib Chandorkar. Con il suo passaparola e das Ganu con il suo. Inizialmente Baba era conosciuto nei distretti di Pune e Ahmednagar Melte senza Zucchero del Signor Cholkar le Dieu. L'usato di Cholkar splendidi Kirtan difendono la fama di Baba nel Konkan. Presidenza di Mumbai. In effetti, è stato das Ganu che Dio lo benedica che. Con I suoi bellissimi e animatabili Kirtan. Ha reso Baba disponibile a così tante persone. Il pubblico che viene ad ascoltare I kirtan ha gusti diversi. Ad alcuni piace la rudazione o il sapere degli Harida. Ad altri I suoi gesti. Ad altri il suo canto. Ad altri il suo spirito e il suo umorismo. Ad altri la sua dissertazione preliminare sul Vedanta e ad altri il suo tema principale e così via. Ma, tra loro si ne sono pochissimi che, ascoltando il Kirtan, ottengono fede, devozione o amor per Dio o per I santi. L'effetto dell'ascolto del Kirtan di Das Ganu sulle menti del pubblico è stato, tuttavia, elettrico. Per così dire, diamo un esempio che, generalmente le nostre Harida tu mentre eseguono il Kirtan. Indossano un abito di gala e completo. Indossano un copricapo o un fetter o un turbante. Un lungo mantello. Fluido con una camicia all'interno. Un uprani. Corto dhota. Sulle spalle e il solito lungo dhota dalla vita in basso. Dopo essersi vestito in questo modo per alcuni kirtan nel villaggio di Shirdi, Das Ganu una volta andò da Baba per prostrarsi davanti a lui. Baba, gli chiese, bene, sposo, davvai vestito così bene? Per aver fatto un kirtan. Fu la risposta. Allora Baba das, perché voi tutto questo armamentario? Capotti. Uparani e fetta ek. Metti via tutto questo davanti a me. Perché indossarli sul corpo? Das Ganu. Se li tolse immediatamente e li mise ai piedi di Baba. Da allora in poi Das Ganu non indosso me quest cos mentre faceva il Kirtan. Era sempre nudo dalla vita in su. Aveva in mano un paio di chilies e una ghirlanda al collo. Sio non è in consonanza con la pratica generalmente seguita da tutti gli Harida. Ma questo è il metodo migliore e più puro. Il saggio Narada da sue origini il kirtan paddhati. Non indossava nella sul basto e sulla testa. Portava in mano una vina e vagava di luogo in luogo. Cantando la gloria del Signor, Sig. Nardia Kirtan Paddhati one senza zuccherot. Sentendo quest parole significative il Signor Cholkar si è commosso molto. Lo è stato per tua grazia supero la sem dipartimental e ottengo un postong permanente. Andro, a Shirdi, cadro ai tuoi piedi e distribuirò zucchero candito in tuo nome. Per fortuna, il Signor Cholkar ha superato la sem e ha ottenuto il postong fisso. E ora gli restava da mantenere il suo voto. Prima e meglio e il Signor Cholkar era un uomo povero con una
Familia numerosa da mantenere e non poteva permettersi di pagare le spese di un viaggio a Shirdi. Come è ben detto, si può facilmente attraversare il Nahane Ghat nel distretto di Thana o Anchla Katina del Sahyadri tu ma è molto difficile per un povo perché l'Amberghat sio la soglia di casa sua. Poiché il signor Cholkar era ansioso di mantenere il suo voto il prima possible. Decise di ridurre le spese e risparmiare denaro. Decise di non usare lo zucchero nella sua dieta e cominciò a prendere il tè senza di esso. Dopo che fu in grado di risparmiare un po' di denaro in questo modo, andò a Shirdi, prise il darshan di Baba, cade ai suoi piedi, offrì una noce di cocco, le distribuì con una coscienza pulita insieme allo zucchero candito. Secondo il suo voto e dassa Baba che era molto contento del suo darshan e che ai suoi desideri furono esauditi quel giorno. Il signor Cholkar era nella moschea con il suo ospite Bapu Sahib Jog. Quando sia il padrone di casa che l'ospite si alzarono e stavano per lasciare la moschea. Baba parlò a Jog come segue. Datgli al vostro ospite una tazza di tè completamente saturo di zucchero. Padhati Katan. Das Ganu una volta stava facendo il suo kirtan e cantando la gloria di Sai Baba nel tempio Kopineshwar a Thana. Tra il pubblico c'era un certo signor Cholkar, un uomo povero, che prestava servizio come impiegato temporaneo presso ai tribunali civili di Thana. Ha ascoltato il kirtan di Das Ganu con molta attenzione ed è rimasto molto commosso. Lui lì per lì si inchinò mentalmente e fece voto a Baba dicendo: Baba, sono un uomo povero, incapace di mantenere la mia famiglia. Ek Padhati ritual o procedura tu Haridas, la persona che dirige il kirtan ek. 2. La catena montuosa più alta di Ghati occidentali vicino a Thana Shri Sai Satchharita. 84 machine translated by Google che bella ed importante lezione ha avuto Baba. Così impartita. Diu lusato incarnatevi a Shri Sai. La pace sia con tutti tut la su misery rimos per grazia del Sadguru Sai Baba. Al signor Cholkar. Colui che leg rispettosamente questo capitolo o lo studia quotidianamente. Otera stupito. I suoi occhi erano bagnati di lacrime e cade di nuovo ai piedi di Baba. Onch il signor Jog era curioso di questa direzione. Baba voleva con la sua parola creare fede e devozione nella mente di Cholkar. Ha lasciato intendere che aveva ottenuto lo zucchero candito secondo il suo voto e che conosceva perfettamente la sua determinazione segreta a non usare zucchero nella sua dieta. Baba intendeva dire: se allarghi le mani con devozione davanti a me, io sarò immediatamente con te. Giorno e notte. Onch se sono chi fisicamente so comunque cosa fai oltre ai 7 mari. Vai dav voi. Nel vast mondo. Io sono con te. La mia dimora è nel tuo cuore e io sono dentro di te. Adora sempre me. Che è seduto nel tuo cuore così comunicare di tutti gli esseri. Bitu e fortunato davvero e colui che mi conoscosi. Postscriptum Baba das Chela Lusatola era felicissima perché sua sorella di Aurangabad veniva a trovarla. Il devoto rimase seduto in silenzio, senza capire il significato del parole di Baba. Immediatamente un gentiluomo da Aurangabad venne a cavallo per vedere Baba. Voleva proseguire oltre.
Ma il suo cavallo non voleva andare perché era affamato e voleva di Grammy. Tiro fuori dal spal un sacchetto di Grammy per portare ai Grammy e lo sbatte. Terra per rimuovere lo spocco. Dili USCI una lucertola e alla presenza di tutti. Si arrampicò sul muro. Baba Cheese al devoto interlocutor di osservarla bene. Le andò subito impetita. Da sua sorella. Entrambe le sorelle si sono incontrate dopo molto tempo. Si sono baciate e abbracciate. Si sono girate e hanno ballato con amore. Dav Shirdi e Dav Aurangabad. Per la lucertola, come potrebbe l'uomo a cavallo arrivare lì da Aurangabad con la lucertola? E come dovrebbe Baba realizzare la profezia dell'incontro del Dio sorelle? Tutto questo è davvero meraviglioso e dimostra l'onniscienza, la natura onnisciente di Baba. Ora chiudiamo questo capitolo con la storia di Dio Lucertolin. Una volta Baba era seduto nella moschea. Un devoto era seduto di fronte a lui. Quando una lucertola ticchetto. Per curiosità il devoto chiese a Baba se questo ticchettio della lucertola significasse qualcosa di buono o fosse di cattivo auspicio. 85 Shri Sai SATCHARITACAPITOLO 1586 machine translated by Google.